Sceva che punta, viene avanti Sceva, attenzione, mette dentro, tocco dentro Massimo Ambrosini al quindicesimo Prepotenziazione Stam Scevicenko, Massimo Arsenio Lupin, Ambrosini 1-0, eccolo là, che bacia a tutti Massimo Arsenio Lupin, Ambrosini Eccolo là, che abbraccia a Scevicenko L'uomo di Pesaro, rivediamo Stam Sceva che viene avanti, ancora insiste, da dentro questo pallone E di sinistro, in fila in diagonale, Arsenio Lupin Che lascia il suo bigliettino da visita, Massimo Ora attenzione Jan Kulowski, mette in mezzo di quest'altro pallone Attenzione, il gol di Ambrosini, Massimo Ambrosini al 44, Massimo Massimo Ambrosini al 44, Massimo Massimo, Massimo Massimo Arsenio Lupin di testa Massimo, Massimo Massimo Dio mio Massimo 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 Ambrosini di testa 1-0 Beffata Beffata la Sampdoria 1-0 Gol pesante Come una collezione Di film di Fassbinder Gol di Massimo Pesante Ti abbraccio Massimo mio Ti abbraccio Massimo mio Gol di testa Vai Turrone Splendido Come avesse visto la Gorgone Come avesse visto la Gorgone Pallone dentro Colpo di testa Gol Massimo Capitano Arsenio Lupin E uso il vocativo Maxime Optime E uso il vocativo Maxime Optime Massimo Ambrosini Capitano mio Di testa Su cross Pennellato E uso il vocativo Maxime Optime Massimo Ambrosini Capitano mio Il gol del 1-0 Al quarantesimo minuto E uso Maxime E optime Vocativo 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 Il gol di Ambrosini Al quarantesimo Claudino Lippi Le azioni cominciavano a fioccare Pesanti Ed è il gol di Massimo Ambrosini Anche se c'è stato qualcuno Che ha toccato Cercando di capire il portiere Sì forse il portiere Quindi ha toccato nessuno Vediamo Pronto a mettere in mezzo Attenzione Con il suo piede morbido Come una musa al cioccolato Attenzione Pallone là Colpo di testa Ed è il gol Massimo Ambrosini Arsenio Lupin Maxime E Optime Maxime E Optime Arsenio Lupin Massimo Ambrosini Il capitano 1 a 0 Per i ragazzi Al ventunesimo minuto E' andato di testa Su questo cross Di Trilli Campanellino Morbido Raffinato Come un bicchiere Di Soterre davanti Un piatto di foie gras Signori Massimo Ambrosini 1 a 0 Per i ragazzi Al ventunesimo minuto Massimo Ambrosini Maxime Optime Ambrosini E ho guardato dentro un'emozione E ci ho visto dentro un tanto amore Che ho capito perché non si comanda il cuore Che va bene così Senza parole Cacca che appoggia Pato Pato dentro per Pirlo Pirlo per Ambrosini L'azione è bella Ambrosini che vede Jan Kulowski Minamanti ancora Marek Faccia di sinistra Non ha compagni liberi Appoggia ancora ad Ambrosini Ambrosini vede lo liberissimo Oddo Oddo dovrebbe tirare Pallone di Oddo Attenzione Per i gol di Massimo Ambrosini Massimo Arsenio Lupin Gol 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 Lancio superbo di Otto Un lancio da Otto Di Otto E gol di Ambrosini Lancio superbo di Otto Da Otto E gol di Ambrosini 1 a 1 Ambrosini Vai mio miglior centrocampista d'Europa Massimo In spaccata Il gol È arrivata la Vanali Ed è subito il gol del pareggio E lei pensa di andare dopo prima Gol Del 1 a 1 In spaccata Come Baryshnikov Come un ballerino di Pasa 2 Di Pietro Iljev Tchaikovsky Il gol di Massimo Arsenio Lupin Il mio idolo marchigiano Ambrosini Cuore di Drago Vienamanti Non ha compagni liberi Potrebbe dare questo pallone Ambrosini Tiene la palla viva Vienamanti ancora Ambrosini Scarta anche Maldini Maldini viene avanti Attenzione Cacca Che mette in mezzo Dove può andare Ambrosini Colpo di testa Gol Massimo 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 Ambrosini Arsenio Lupin Lo meritavi dopo 11 Arsenio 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 Lupin La gioia Illudibrio Colpo di testa Del Milan 2 a 1 Al minuto 40 Ambrosini Salta come Michael Jordan Rimane in cielo Colpisce la palla Ed è il gol Del 2 a 1 Pesante come un Fidi Fassbinder Importante come un quadro Massimo Arsenio Lupin Ambrosini Avanza il Milan Davanti a Pirlo Cepulsen Vediamo Andrea Vediamo Andrea Che lo sbilancia Andrea Andrea allarga il gioco Per Seedorf Andrea si diverte Con Pulsen E allora c'è il possesso Palla da parte di Seedorf Anche Seedorf vuole divertirsi Entra in area Clarence Il pallonetto Goal Goal 2 a 0 2 a 0 Ambro 2 a 0 Ambro Bellissima giocata di Clarence Seedorf 2 a 0 Ambro di testa Eccolo qua Il nostro centravanti In gol Anche se Fa gol Paradossalmente Proprio nella parita In cui non è impiegato Come centravanti Bene noi Bene noi 2 a 0 Per il Milan Con il gol di Ambrosini Bella Giocata di Clarence Seedorf Adesso Gattuso Va a Recuperare le consegne Da Carlo Ancelotti Rivediamo Clarence Sbuca Ambro E la mette La mette Alle spalle di Molinaro C'è lui Gol del 2 a 0 Per noi Ambrosini Iankulowski L'apertura di Oddo Per Brocchi C'è Pippo Sul secondo palo Cristian Mette in mezzo Pippo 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 Dentro Ambro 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 Tiro Goal Goal Doppietta di Ambrosini Su Astrid Inzaghi 4 a 1 Per noi Che bella ripartenza Ragazzi 4 a 1 Per noi Eh sì E Massimo Ambrosini Massimo Ambrosini Doppietta Quando segna Ambro Il Milan vince sempre Regola a tenere presente Anche se non è ancora finita evidentemente Bella palla di Ambrosini Che non sbaglia Parco on dicio Milan Due gol a Chimenti Due gol a Manninger Doppietta di Ambro 4 a 1 Per la squadra rossonera Doppietta di Massimo Ambrosini Doppietta di Massimo Ambrosini Che comunque Che comunque ha Segnato Anche nella scorsa stagione Quindi 4 a 1 Per la squadra rossonera Ambrosini Non ha osato Darla dentro Prova ad andare dentro Ronaldinho Vediamo Il numero 80 Potrebbe mettere Mette in mezzo questo pallone Gol Massimo Arsenio Dupin Ambrosini Massimo Arsenio Dupin Ambrosini Passaggio dell'eroe del destino Gol Come a Genova Lo scorso anno Primo gol della stagione Massimo Arsenio Dupin Ambrosini Grande capitano mio 1 a 0 Massimo Arsenio Dupin Ambrosini Al minuto cuarantuno Pallone delicato Come una mousse al cioccolato Messo dentro da Ronaldinho Un pallone denio dei ritrati di Degas Un pallone denio Di una pietanzina di Pol Bocchus E dentro Ambrosini Come lo scorso anno Il primo gol E il suo Il gol di Massimo Ambrosini Casi Совсем неплохо Чувствовать себя В Tottenham Это Роман Павлюченко Что-либо Говорить О игроках Сборной команды России Не приходится К тому же У нас Изменения В счете Massimo Ambrosini Застал врасплох Алекса Маннингера И Отквитал Один мяч Второго тайма Джорджик Елиний Автор Второго мяча В ворота Соперника Становится Фактически Автором Второго Deшou soltar Um ok Ali Tem o levantamento Olha o Ambrosini Gol É do Milan Ambrosini Que não teve Marcação Do Sevilha Dois Para o Milan Zero Para Alasio Fulminante A cabeçada Anticipo Di testa Della Fiore Recupera Ricchi Vai Ricchi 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 punta Ricchi punta Ricchi dentro Ambro Gol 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 Di Ambrosini Fermato Prima con il rigore Gol Di Ambrosini Splendido Inserimento Da centroavanti Puro 5-1 Per noi 5-1 Per noi 5-1 Per noi Dopo Ludinese In Siena È il terzo 5-1 Della stagione Dentro Il nostro stadio Sotto Il nostro cielo Ha smesso Di piovere No piove Solo un po' Ma insomma Sostanzialmente Smesso Anche per il cielo È stato meglio Guardare il Minan Che mandarci acqua Ecco la squadra Ricchi La mette in mezzo Ambrosini Gol Gol di Ambrosini Troppo tardi Troppo tardi Gol di Ambrosini Di testa Gol di Ambrosini Troppo tardi Purtroppo Troppo tardi Bel cross Di casa Ne va Ecco Ricchi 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 Punta Ricchi C'è Cam Palla dentro Pippo Non è cattiva La sua conclusione Andro Andro Goal Goal Ambrosini Massimo Ambrosini Ha segnato Andro Ragazzi Vi do la notizia Dal mio cuore Ha segnato Andro Ha segnato Andro Urlatelo fuori Dalle finestre Andate di strada In strada Ha segnato Ambrosini Ha segnato Il nostro cuore Ha segnato Andro Ha segnato Andro Ragazzi Ho paura Mi sta costando Questo pomeriggio Quanto mi costa Ragazzi Siamo sull'orlo Presi dei nervi Ebbene sì Non avevo paura Dirlo Che paura Ragazzi Che paura Ragazzi Che paura Ragazzi Ronaldinho Ronaldinho Non demoralizziamoci Ragazzi La parita aperta Pirlo Pirlo per Sedor Sedor Punta Fa male questo gol Preso Sedor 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 Per Ricchi Ricchi dentro Gol Gol di Ambrosini Il pareggio di Ambro Ambro Leone Ambro Leone Ambro Leone Ancora tu Ambro Leone Ti voglio bene Ambro Ti voglio bene Ambro Grazie Ambro Ambrosini doppietta Vi fa male eh Vi fa male eh Che nel momento decisivo Fa doppietta Ambro Ambro uno di noi Rony Ancora per l'olandese 1 contro 1 con Almiron Smove Flaminina di rigore Seedorf mette il pallone per Ibra poi lo prende Ambrosini e porta in vantaggio il Milan subito Massimo Ambrosini 1-0 Milan che passa al minuto numero 5 con la gioia del suo capitano gioca a centrale al posto di Pirlo ma il guizzo è sempre il solido il colpo di testa Subito indicazione di Allegri ma ci sono poche indicazioni da fare se non essere un filo più aggressivi a livello di centrocampo 2-0 A ponzi Ma a 35 6 6 6 E E E E E Grazie a tutti